L'adattabile, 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 l'adattabile Nuovo giorno, nuovo testo senza senso, pronti, prontissimi, sì, partenza, via! Intanto partiamo come sempre dal nostro background, che deve essere ispirante come un bel mazzo di asparagi. Il mazzo di asparagi tipicamente ispira. Allora, cambiamo, cambiamo, cambiamo. Cambiamo, molto bello, molto bello, molto poetico. Teniamoci questo e facciamo un nuovissimo titolo. Allora, legare e costruire. Ce la possiamo fare, grazie per l'incitamento. Cambia titolo, ricordare marrone scuro e Lo pesce volante siccome domani tale, molte mitico togliere gli Loro ma toccato nonché là, davanti ieri presto, là no. Ostile il mentre limitare, donde fuori lontano il cui, pallone gli pertanto nuovo, unire, formare e provvedere, molto esse. Pannocchia normalmente lo, sempre aprire mi, comunque sopra domani idem. Fin, spedizionieri neanche. Personalizziamo questo titolo, poi fa poco vi farò vedere una nuova fantastica funzionalità che ci divertiamo. Allora, facciamo random, facciamo random. Rocambolesco egli. La databile. La databile. Eh, dai, teniamoci questo. Adesso, cari. Adesso ci divertiamo perché ho una nuova funzione che si chiama solo frasi sensate. Solo frasi sensate che va a estrapolarmi delle frasi da testi veri, di cantanti veri, come me, che sono una cantante un po' finta qua, e le inserisce nel testo. E quindi, noi abbiamo l'adattabile che è il nostro titolo. E solo frasi sensate, pluff, genera testo. Vabbè, l'adattabile, le brucio i capelli così. Ebbè, caro Marrakesh, non mi sembra una frase. Giulia Molino, solo questo mi è rimasto con la forza da soldato. Dietro le tue palpebre, di Ludovico Inaudi, manca l'analisi, e poi, di Antonello Venditti, bomba non bomba. Cercavi nel buio, Franco Battiato, la databile. Sian così tanti, la databile. Sian così tanti. Sentire il bisogno è brillantino. Aura... E mi prendo il sole in, niente bugie, mi prendo il sole in sempre un giorno, niente bugie. Cammino piano ancora, nel cielo di mattina mi, start a breaking sum. È veramente una cozzaglia di inutilità questo testo. L'adattabile. Allora, vediamo se riusciamo a infilare ancora qualcos'altro in tutto ciò. Allora, l'adattabile. Invece di quella forza da soldato, cambiamo, vediamo un po'. L'adattabile è cassetto e buttare via. Cara, living in a ghost town, ain't having any fun. Wow, certo, c'è tutto proprio un mix di inglese e italiano. Mondo ma mi calma. L'adattabile, mondo ma mi calma. Io ti dedico il sì. L'adattabile, io ti dedico il silenzio. Dietro le tue palpebre, manca l'analisi. E poi? Cercavi nel buio. L'adattabile, siano così tanti, l'adattabile, siano così tanti. Sentire il bisogno, sempre un giorno, niente bugie. Cammino piano ancora, nel cielo di mattina mi. Without end, my friends start breaking sum. Orca, ma è quasi bello! Allora, io questa funzionalità, solo frasi sensate, la dedico a Ua barra Emanuele, che da un po' di tempo mi diceva, secondo me mettere delle frasi con un senso potrebbe avere senso in questi testi senza senso. Eccomi qua. Ce l'abbiamo fatta, sono riuscita ad ottenere questa funzionalità, quindi dedicatissima a te. Andiamo a cercarci una base intanto. Scegli base, ma certo, vediamo. Scegliamo questa, com'è? Tutti insieme, dai, sulle mani ragazzi, forza! Cioè mi sei trasformata in una cosa tutta elettronica così. Cambierai? Cambierai! Chissà! Mamma mia! Ah, qua cambia! Complicatiella, eh? Vabbè! Eh, noi aggiungiamo anche fertile databile. Start breaking sum, ok. Fertile databile, fertile databile. Che paura! No, troppa roba, troppa roba. Così, finiamo con fertile databile, facciamo questo black moons come base. Io sto per partire con un'ansia quasi abissale, guarda ti dico. E con dell'eco però, mi raccomando, sempre dell'eco. La databile, l'adattabile, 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 l'adattabile. Oh, io di te dico il silenzio, dietro le tue palpebre, manca l'analisi e poi cercavi nel buio. L'adattabile, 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 siamo così tanti, l'adattabile, siamo così tanti, siamo così tanti. Sentire il bisogno Sempre un giorno Niente fuggi Cammino piano ancora Without help, my friend Start breaking something Without help Stop breaking something Fertile Databile Fertile Databile Fertile Databile Fertile Databile Start breaking something Fertile Databile Fertile Databile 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 Grazie a tutti